eh caro mio tra ieri e oggi c'è un buco dalla miseria c'è un buco c'è un buco un buco Cosa da facevo che non c'è? Cosa da facevo? Ah Emo via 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 asti eri lì perfetto perfetto eri ma indietro ancora va bene prima è l'ultimo, ho capito che sono detto giusto preciso via via un attimo